Qua fai, e ti do l'ombra all'ora, no? Invece quando ero piccolino, ve lo ricordate? Era parte presto la mattina che ero cercando l'ombra all'ora Sai che io non ero mamma a rubare a me Dino, Dino, poi diceva a mamma Metteva a mamma a me, che ero più Poi bugiarda come tutte le mamme diceva Svegliate a mamma che sono le otto Cazzo sono le otto di che non le sono tutta la sveglia mamma Allora scendevo poi, e andavo direttamente E andavo direttamente con la chiesa passata giù Andavo direttamente in cucina E in cucina mamma diceva Che faceva la cottoletta La parmigiana di melanzane La dieta già era pronta per buttare le cingamati E' stata fatta la sveglia E' stata fatta la sveglia Un culo se si andava ogni tanto Nel freezer Stava un caffè pronto Purti che si faceva la sera prima Che si offre alle vicine di ombrellone Facceva pure così, qualsiasi amare E' stato un caffè No, no, grazie Mi pare che non ha fatto la goccia di caffè No, no, grazie In questa persona Vieni che buono i fatti No, no, grazie Vieni che buono No, grazie Vieni che buono Ha saputo, ha saputo subito Ma la ritardo Guardi siamo bravi Che non mi dice una cosa Ha saputo, ha saputo Poi quando questo era pronto lo caricavano nel cofano della 127 di mio padre ma la 197 con sterzo in radica non eravamo, no grigio, sterzo in radica e per ultimo nel cofano io e mio padre che ero il primo di tra il film ma cara camma, non melona, ma di chiù, di chiù che prima non ero tanto non ero malone quando vedevo una melona di 20 kg, mi ricordo, stavo un vecchio e dicevo, vedevo una melona e dicevo, mmmm, di 20 kg, dicevo, non è malone, cus non ero malone, non ero malone, allora cara camma che dice, dallo a papà, spinge a papà, tanto non ero malone , adesso faccio il padre così, se lo faccio la mamma è che mi ha corrosto e da papà arriva e tutto il pom pom ci rubava la macchina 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 la macchina, non esce la macchina non esce la mamma è che così e poi le guardo guardando le stelle come da Cristoforo Colombo dicevo, vuoi una mamma vuoi tassare papà eh che stavano sopra la macchina, vede signora che stavano la macchina e arrivavamo al mare, partemmo e arrivavamo al mare, sette minuti che arrivavamo al mare sette minuti, al cinque e mezzo, alle sei meno cinque stavamo al mare scendevo dalla mare, scendevo dalla mare quando era l'attuno buio non fritto io avevo una rega della sbagliata e l'ho vissuta in montagna stavano a dire mio padre poi uscì dalla macchina, vicino a mia madre diceva scegli dove va che ombra allora, capito? diceva scegli stiamo solo noi a mare era talmente presto, neanche i pesci erano arrivati in acqua e lui diceva scegli, e mia madre in tedesco diceva da e c'erano tutte da, dove l'ho detto ma mamma così, come uno su un dat e quando il mio padre va da da mio padre come i scalbur sfoderava la mazza d'umbrellone la punta valcele e in quel momento mia madre trucchiava la radio attaccava la danza la macchina e mio padre vai da tu puoi parlare di macchina e non puoi parlare di allegri e cosa vuoi che andava umbrellone che sta ancora da mazza umbrellone come la spada nella roccia e quando tutto questo era finito io mi toglievo quella maglietta brutta che mi ero fatta mettere mamma che lui che si ammara non si è mai capito però ditemi se è vero o è bugie che si ammara sono maglie brutte vecchie non stirate ma perchè i scettatori sono magliastrati ancora eccovi due ma non c'è cinque